Mi portavano in spiaggia alle 8 e un quarto, alle 9 ero sudato fra e mi dicevo Mamma, ma non fare il bagno! Ti ho detto di no, bastardo, tu è tuo padre! Mio padre non c'entrava niente, stava leggendo la gazzetta, andava da solo Tre ore dal bombolone, hai voluto il bombolone? Tre ore dal bombolone! Vai sotto l'ombrellone! Io sotto l'ombrellone da solo, tutti i miei amici erano in acqua già da 20 minuti Non posso venire! Non vuole la mia mamma, ho mangiato il bombolone di merda!